told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so the same. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hard. I know, been the way for all my time. Till forever round it goes, through the circle fast and slow. I know, it can't stop, I wonder. Coming down on a sunny day, I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Ciao a tutti e benvenuti, oggi studiamo un classico del rock, Have You Ever Seen The Rain? Prima di iniziare vi ricordo di iscrivervi al mio canale YouTube e di seguire tutti i link in descrizione. Il brano è apparentemente semplice, o meglio, si può suonare in maniera semplice, ma volendo possiamo anche scendere nei dettagli. Ed è quello che faremo in questo tutorial. Se volete suonarlo in maniera semplice potete seguire questa ritmica, giù, giù, su, giù, su, giù, su, per tutto il brano e suonare questi accordi. La minore, Fa maggiore, Do maggiore e Sol maggiore. Io però li suonerò stando attento anche alle piccole variazioni che ci sono all'interno del brano. Oltre a questi accordi troverete altre posizioni. Ad esempio il Sol maggiore lo suonerò anche in questo modo. Vi consiglio comunque di studiarlo perché nei passaggi dal Fa maggiore al Sol maggiore risulta sicuramente più semplice, Fa maggiore, Sol maggiore, facendolo in questo modo. Perché ci ritroviamo già con un barré, basta farlo scivolare di due tasti. Incontreremo anche un Sol maggiore basso Si, che suona in questo modo. Dovete preoccuparvi di stoppare la sesta corda, magari direttamente con il dito 2. E un La minore basso Sol, come un La minore, ma basterà mettere il mignolo sul terzo tasto della sesta corda. Ci sono due riff principali nel brano, uno è questo cioè suoniamo la quinta corda a vuoto, poi terzo tasto della sesta corda a vuoto, terzo tasto della sesta corda e andiamo a Do maggiore. L'altro riff, simile, lo suoniamo in questo modo. Terzo tasto della quinta corda, secondo tasto della quinta corda a vuoto, terzo tasto della sesta corda e Do maggiore. Anche suonando la versione completa potete comunque tenere come ritmo di riferimento questo, giù, giù, su, giù, su, giù. All'interno del brano però ci sono diverse variazioni ritmiche e la chitarra spesso asseconda questa ritmica.
Quindi oltre a suonare giù, giù, su, giù, su, giù, su, spesso dovrete suonare giù, su, giù, su, giù, su, giù, su, oppure in alcuni punti giù, giù, su, su, giù, su. Comunque tutto abbastanza semplice. Solo all'introduzione del brano si eseguono dei sedicesimi con la mano destra. E prima di prendere la ritmica di riferimento dovete fare una pennata in giù e una pennata in su, però più veloci. Giù su giù. Giù su giù e poi ritmica. In questo modo, giù su giù, ritmica. Giù su giù e ritmica. E con questo è tutto, vi ringrazio per l'attenzione, vi chiedo di mettere il solito like sotto il video, ci vediamo al prossimo tutorial, ciao! Per iscriverti al mio canale YouTube, clicca qui. Per seguire altri video tutorial, clicca qui.